gloria quando passo il ponte tra le file c'è chi odia ma io passo oltre devo andare già soddove gas soddore mi hanno rinvenuto dai ghiacci ma sto donte senti le trombe perché comando tu hai sottratto onore a un codardo zero mi muovo a passo felpato se la piovra mi stringe io le taglio un tentacolo saldo contatto se il talento lo tasto con mano falso l'orario rigiro il tempo fra sto lottando nato giftato dotato di un dono raro mi ha chiesto di rivellarmi l'ho folgorato